E io non vedo più alcun motivo che ci spinga ad uccidere ancora La virtù deve imporsi e lo può fare con un solo modo Il terrore Il popolo avanza Chi gli va contro fa la stessa fine di chi si ferma Avviene calpestato Non si possono colpire gli innocenti insieme ai colpevoli Fammi capire Danton Tu rinneghi la virtù Io rinnego la virtù E il vizio Danton In certi momenti il vizio diventa Alto tradimento Cittadino Robespierre Cittadino Danton È proprio necessario uccidere Danton Sì, per il bene della Repubblica Danton deve morire Danton Deve morire Danton Cittadino Danton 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 Grazie a tutti.